Shemolek Magilamar, Shemolek Shagilamar, Niur Sven and Sooner Shen, Ahoy again Magilamar. Addio, addio, è un bicchiere elevato al cielo di Orlando e alle nuvole gonfie, un nodo alla gola ed un ultimo sguardo alla vecchia Anna Liffi e alle strade del porto, un sorso di birra per le verdi brughiere e un altro ai mocciosi coperti di fango e un brindisi anche agli gnomi e alle fate, ai folletti che corrono sulle tue strade. Ai fianchi robusti di una vecchia signora e i modi un po' rudi della gente di mare ti trascini tra fango, sudore e risate, la puzza di alcol nelle notti d'estate e un vecchio compagno ti segue paziente, il mare si sdraia fedele ai tuoi piedi, ti culla leggero nelle sere d'inverno e ti riporta alle voci degli amanti di ieri. È in un giorno di pioggia che ti ho conosciuta e il vento dell'ovest rideva gentile. In un giorno di pioggia ho imparato ad amarti, mi hai preso per mano portandomi via. Hai occhi di ghiaccio ed un cuore di terra, hai il passo pesante di un vecchio ubriacone, ti chiudi a sognare nelle notti d'inverno e ti copri di rosso e fiorisci d'estate. I tuoi esuli parlano lingue straniere, si addormentano soli, sognando i tuoi cieli si ritrovano persi in paesi lontani a cantare una terra di profughi e santi. È in un giorno di pioggia che ti ho conosciuta e il vento dell'ovest rideva gentile. In un giorno di pioggia ho imparato ad amarti, mi hai preso per mano portandomi via. Pioggia ti rivedrò ancora e potrò consolare i tuoi occhi bagnati. In un giorno di pioggia saremo vicini, balleremo leggeri sull'aria di un rio. Estero, ste robe se le sogna, ragazzo.
e niente, avevamo nostalgia. Siamo tornati. Memo per Frizza, censura la faccia di Giacomo. Allora, allenamento preferi, alza un attimo il piatto. Ok, Alessia, Giacomo, io. Anzi, tutto sporco. E adesso ti sei tutto pulito. E come mai, Giacomo? Cioè, rifiuti la tua gioventù? Cioè, non ti piace? E ti pulisci anche? Mamma mia, che robe esagerate. Mamma mia, io non ho parole. Che bello, le canzoni degli ABBA, altro che le cagate che suonano adesso. La cosa, come la chiamo? La trap. La trash la chiamo io, la trash. Sei felice, cane? Si è dimenticata come si fa per andare a Eracleamare? Che figata, cazzo. È una di Jesolo che non sa come arrivare a Eracleamare. Tanto figa sta roba. Sei felice, mica andiamo fuori a cena tutti quanti in compagnia. Sta guidando bene. Emi, controlla tutto. Controlla. E qua è un problema, CP. Perché? L'Alessia ti vuole che gli manchi. La nonna guai a portarti via. Guai? Sei diventata il suo cane ormai. Non so, digli, è qua. Sei un cane conteso, sei? Sì, amiamoci. Se vedi che usciamo spesso, ristoranti, gelaterie, eccetera, eccetera, perché ci stiamo preparando alle ferie, ok? È proprio una cosa psicologica. Pensa che io volevo dirlo, non l'ho mai detto, perché magari giustamente quelli del canale non lo sanno. Io sono sempre stato innamorato pazzo di questo cane, fino a quando l'ho preso, aveva 2 mesi e mezzo, adesso ha 13 anni e mezzo. Non ha mai cambiato nulla, io veramente sto cane l'ho sempre adorato. Adesso non continuo, mi viene a piangere. Vedi? Non so se hai mai visto tipo Io e Marley, sostanzialmente dicono che il cane appena lo prendi è un disastro perché si deve abituare a te, alle tue abitudini, dovete sincronizzarvi, no? Con Amy invece no, è sempre stato l'opposto del film Io e Marley. Amy è sempre stata perfetta fino al primo giorno, è stata l'eccellenza dei pitbull, ha sempre avuto il massimo di voti in qualsiasi gara e ora che ha 13 anni e mezzo è rimasta uguale a quanto aveva 2 mesi e mezzo, stesso identico carattere, stesso identico temperamento, tutto. Lei è nata alla perfezione ed è ancora alla perfezione. Non lo dico perché è mio cane, perché ne ho avuti vari di pitbull e di cani. Amy, cioè, per me è questo, per me Amy è il massimo dei massimi. Brutto dirlo, è antipatico, lo so, però per me è così. Amy, tu cosa hai ordinato? Un gin doggy? Cosa hai ordinato? Un cane cola? Fammi testa, lei. Torta? Niente. Gatto. No, aspetta. Melanzana? Niente. Gatto! Porco campo, è davvero sorda. Gatto! Capirai che è una grandissima soddisfazione. Ne ho avuti tanti pitbull. Può andare in giro con un pitbull senza guinzaglio, così che ti ascolta. Dai Amy, andiamo. Dai, monta su. Dai. E che è sorda, però vedi, obbedisce lo stesso. Cara il signore. Facciamo il tutorial, no? Perché siccome c'è Giorgi che corre felice sul prato, no? È da anni che va avanti. Allora tu adesso insegni a correre felice sull'asfalto. Vai, a vedere com'è. Ecco, così. Quindi insomma ci si può anche adattare, insomma, ecco. L'estate sta finendo e un anno se ne va. Sto diventando grande, lo sai che non mi va. In spiaggia di ombrelloni non ce ne sono più. È il solito rituale, ma ora manchi tu.